Questo paese non assomiglia a nessun altro paese del mondo. Nelle strade un'allegria, un chiasso, uno strillio da levare il cervello. Chi gioca, chi recita, chi canta, chi si diverte, chi passeggia, chi ride, chi fischia, chi urla, chi chiama, chi batte le mani, insomma, un tal pandemonio, un tal passeraio, un tal baccano indiavolato, da doversi mettere il cotone negli orecchi se non si vuole rimanere assordati. Su tutte le piazze si vedevano teatrini di tela affollati di gente dalla mattina alla sera. In mezzo ai continui spassi, agli svariati divertimenti, le ore, i giorni, le settimane passano come tanti baleni. Ecco, finalmente il carro è arrivato senza fare il più piccolo rumore, con le ruote fasciate di stoppa e cenci. Tutti, appena lo vedono, ne restano innamorati e fanno a gara per montarci su, per essere condotti in quella vera cuccagna conosciuta nella carta geografica come Paese dei Balocchi. E tu cosa intendi fare? Vieni con noi o rimani qui? Il suono morbido del vento solleva nell'aria petali di ciliegio, polvere d'incenso e oro. Tutto è mare e cielo e candore sugli alberi. Dicono che il Giappone sia nato da una spada. Dicono anche che gli antichi dei abbiano immerso una lama di corallo nell'oceano, e che al momento di estrarla alcune gocce perfette siano cadute nel mare e che da quelle gocce siano nate le isole del Giappone.